Ciao, Birbagatto! Siamo pronti per inventare una bella storia usando i cubi gatti buffi! Quindi ogni storia ha come protagonista un gatto buffo? Sì, e anche altre cose! Hai appena dato a Birbagatto un'idea gattastica! Ti ringrazio! Continuate con la vostra storia, tornerò quando sarò pronto! Ci vediamo! Allora, chi è pronto per una storia cantata? Noi sì, noi sì! Molto bene! Diamoci dentro! Vediamo! Un gatto cowboy, una patata e una racchetta da tennis! Oh, questa sarà davvero bella! Pronti a cantare? Ci sono qui due amici e sì, non sanno cosa far! Giocare a palla stanca inoltre l'acqua manca, poi c'è troppo vento qui! Oh, mamma! Un gatto cowboy giunge qua con l'amico Gio Patata, quei musi lunghi allieterà! Dice, ora ci sono io! Ho un gioco nuovo per voi due, so che vi piacerà! Con la racchetta rimbalzate, Gio Patata, qua e poi là! Dai, salta tu, Gio Patata! Nel gioco servi tu! Un lancio e poi il gioco può iniziare! I-ha! Dai, Gio Patata, Gio Patata, i-ha! Gio Patata, Gio Patata, i-ha! Che bella sensazione! Si chiama Patatennis e Gio Patata va! Mi piace, sai! Mi piace anche a Gio, gli piace proprio assai! Dai, Gio Patata, Gio Patata, i-ha! Gio Patata, Gio Patata, i-ha! Ai nostri amici piace molto questa super grande novità! Gio Patata, Gio Patata, i-ha! Il Patatennis è questo qua! Uh! Gio Patata, Gio Patata, i-ha! È stata una bella storia, DJ! Vi ringrazio! Questi dadi gatti buffi sono un vero affare! Un vero affare, ho sentito bene? Vi sbagliate! Ho io il vero affare proprio qui! Tada! Birbagatto! Hai creato dei dadi gatti buffi tutti tuoi! No, preferisco chiamarli dadi birbagatto! Haccia! E la parte migliore è che ogni storia è a tema birbagatto! Vieni qui, birbagatto, birbagatto! Birbagatto, gatto buffo! Birbagatto, gatto buffo! Siamo noi, i birbagatti buffi! Perché c'è solo un birbagatto! Sì! Che bello che è! È buono! È caro! Ma non mi bagnare! Ok, birba! Da dove mai sbucherà? Ciao! È strambo, furbo e puffo! Insieme si ritrava! Non c'è alcun dubbio, canta con noi, ma non dire mia o senza birba, ama le sardine! Sono buone come un sogno fatto da Cushigatta! Birba, senza lui non c'è parti e ama ciò che luccica! Oh, non fatemi parlare! Non c'è alcun dubbio, canta con noi, ma non dire mia o senza birbagatto! Haccia! Evviva birbagatto! Allora, era una storia molto speciale o sbaglio? Certo che lo era! Di sicuro c'erano molti birbagatto! Esattamente! Queste cose sono le migliori! Sì! Beh, birbagatto, sei sicuramente un gatto buffo anche tu!